Bravo! Grande, grandissimo. Bravo. Ciao a tutti, oggi è il 20 settembre 2025. Dopo tanto tempo ho riportato sul campo di volo di Cremona il Convair Pogo, che è questo modello qua. L'ultimo volo era stato fatto addirittura 6 anni fa, nel giugno del 2019. Poi, senz'altro per la pandemia, ma anche per altri motivi che poi dirò, sono passati tanti anni. E prima dell'arrivo dell'inverno ho pensato di farlo volare ancora un'altra volta. Per questo modello sono indispensabili due cose. Anzitutto il bravo pilota, che è Giangi Mazzaei. E un altro elemento indispensabile è l'assoluta mancanza di vento, o meglio, deve esserci al massimo una leggera brezza. Questo Convair XFY1 era un progetto della Marina americana che aveva ipotizzato un aereo a decollo e atterraggio verticali da imbarcare sulle piccole portaerei dell'epoca. Questo aereo fu costruito nel 1954 come unico prototipo e l'unico pilota che riuscì a decollare e atterrare in verticale fu Skip Coleman, che effettuò diversi voli. Purtroppo, in presenza di vento, l'aereo era difficile da gestire. Oltretutto, non avendo sistemi di stabilizzazione elettronica, il lavoro del pilota era molto pesante e direi senz'altro rischioso. Per questi motivi, il progetto di questo Convair Pogo fu accantonato dalla Marina militare americana. Prima di arrivare a questo modello in scala 1:8, tanti anni fa iniziai a realizzare delle versioni più piccole di questo modello qua, che mi sono servite per risolvere i vari problemi di un modello a decollo e atterraggio verticale come questo. Realizzai un piccolo modellino in polistirolo alto poco più di 50 cm, un altro un po' più grande, senza eliche controrotanti, e poi un altro modello di prova che si avvicinava a questo, però aveva una fusoliera piatta, molto più semplice, ma ci è servito per testare i motori. Infatti abbiamo, come nell'aereo vero, due eliche tripala controrotanti. In commercio esistono alcuni motori elettrici controrotanti che funzionano bene, ma non hanno la possibilità di installare le eliche tripala. Quindi, aiutato da Dante Beretta, che è un esperto meccanico, all'epoca modificammo due motori commerciali della ditta Dual Sky in modo da poter utilizzare un unico perno motore che passava in mezzo alle due casse dei motori. Otteniamo in questo modo un motore non eccessivamente pesante con delle buone prestazioni. La batteria
che alimenta con 2 regolatori, 2 motori, è una batteria da 6 celle a 4500 mAh. Parliamo adesso di un altro dettaglio molto importante di questo modello, il sistema di stabilizzazione giroscopica. Senza stabilizzazione giroscopica probabilmente un modello del genere non potrebbe volare. Ho utilizzato una centralina giroscopica KK sulla quale ho installato un software che si chiama OpenAero VTOL. Questo software è gratuito, ma richiede un lungo periodo di studio e di settaggio. A quanto mi dice Giangi Mazzari, il modello attualmente in overing è gestibile con relativa facilità. A conclusione di questa spiegazione, che spero non sia stata troppo noiosa, ringrazio Corrado che si è reso disponibile per fare le riprese e anche una serie di persone che durante la costruzione mi hanno aiutato, in quanto questo tipo di modello non può essere costruito e portato in volo da una persona sola. Per questo io ho chiesto aiuto a vari amici che ringrazio. Grazie della pazienza e alla prossima.